Ciao, Fetch. Io sono Jenny, lavoro per... con Shane. Se ho capito bene, devo aiutarti a tracciare un tenente aculano, giusto? Al telefono. Possiamo usare le telecamere in città. Tu trovi i loro ID e io cerco i filmati. Ti sto mandando le coordinate dell'ultimo avvistamento del nostro uomo. ID delle telecamere. Scusa, chi hai detto di essere? Jenny, lavoro per la città e a volte succede. Gli ID delle telecamere sono come codici QR. Puoi scansionarli con il telefono, inviami i risultati e io analizzo i video per cercare il tuo uomo. Il nostro software per il riconoscimento facciale è qualcosa di incredibile. Ok, ci sono. Cerca una telecamera. Sì, vista. Scansiona l'ID, esaminerò il video. Eccolo, è lui. Seguilo. Useremo le telecamere per capire dove è andato. Mi spiace, ma non posso avviare una scansione globale. Farei scattare gli allarmi qui al lavoro. Che cerchiamo di preciso? Pare che gli aculani tengano i prigionieri in una specie di rifugio segreto. Se lo seguiamo, ci porterà lì. E perché collabori con Shane? Beh, tu stai cercando tuo fratello. Io ho avuto bisogno di qualcos'altro. Quando mi chiama gli do sempre una mano, ma devo essere molto prudente qui al lavoro. Chiaro. E di cosa avevi bisogno? Ti consiglio di non ficcare il naso in queste faccende. Ora di tornare indietro. Niente. Allora, sappiamo chi è questo tizio. È un trafficante d'uomini legato agli aculani. Un trafficante di uomini. Cioè, come di schiavi. Esatto. E credo che stia seguendo quella ragazza. Ho sbagliato strada. Ha accelerato il passo. Forse si è accorta di me. Non farti seminare e vediamo cosa succede. Sembra quasi una scena del crimine. Ha ucciso quel tipo. E questo tengono prigioniero mio fratello. Non deve esserci niente di utile.
L'hanno presa. Aspetta, credo che abbia perso qualcosa. Ciao. Gianni, se avessi il telefono di quell'uomo, potresti tracciare i suoi spostamenti. Certo, ma ci vorrebbe un po'. Mi servirebbe una copia della sua SIM. Te la faccio avere. Dobbiamo salvare mio fratello e fermare quei bastardi una volta per tutte. Patch, brutte notizie. Quindi dovrei correre laggiù e sbaragliare quegli idioti in tutina, giusto? Beh, sì. Con immenso piacere. Dimmi solo dove andare. Ah, e Jenny è una grande. Chiamala, abbiamo una pista. Spero tu abbia la cintura. Ehi, bella! Shay, qui intorno non vedo nessuno dei tuoi. Gli oculani li hanno messi alle strette. Sono bloccati vicino al